Quello che vediamo è questo zoccolo duro di accadimenti, di infortuni che avviene tutti gli anni e che ormai si sta stabilizzando attorno alle 70.000 denunce all'anno, tutti gli anni, da cui sembra non riuscire a venirne fuori. Questo sicuramente è forse il limite più importante. A fronte di una quota importante di infortuni sul lavoro in Veneto, la CISL regionale ha organizzato un incontro al capannone del petrolchimico di Marghera in occasione della giornata mondiale dedicata al tema. Secondo lo studio effettuato, non solo i dati non confortano, addirittura non vedono miglioramenti. Non riusciamo ad uscire, cioè abbiamo visto un leggero aumento negli ultimi 3-4 anni soprattutto, ma di nuovo quello che preoccupa è il fatto che non si riesce ad andare sotto determinati numeri. La CISL rilancia la necessità di non abbassare la guardia. Diffondendo la cultura della responsabilità e diffondendo la cultura della formazione. L'investimento in formazione non è un costo per le aziende, è il dovere anche nel rispetto delle norme, ma soprattutto nella tutela dei propri dipendenti, perché ogni qualvolta succede un infortunio grave o meno grave, una malattia professionale, un morto, poi si scarica sulla società e quindi paghiamo tutti, non solo i datori di lavoro. La responsabilità deve essere di tutti. Ma diffondere la cultura nei luoghi di lavoro non è sufficiente, spiega il segretario nazionale. C'è un secondo aspetto, dobbiamo rafforzare la rappresentanza della sicurezza sui luoghi di lavoro e nel territorio. Noi come CISL siamo convinti che la rappresentanza le RLS, le RLST sono un presidio e delle sentinelle che aiutano lavoratori e lavoratrici a non avere infortuni. Spesso si parla degli infortuni accaduti, ma molto spesso non si parla del grande lavoro che fanno loro quotidianamente e degli infortuni che sono in grado di prevenire con la loro presenza.